Lasciandoci alle spalle le fantastiche Blue Mountains, e per chi non avesse visto il video, vi lasciamo il link in descrizione, ci dirigiamo verso nord, andando a scoprire un nuovo parco nazionale. Stiamo parlando del Woody National Park. Altre parole australiane, anche Woody deriva dall'aborigeno. Ha molti significati, ma le sue traduzioni più comuni sono Heartland, ovvero cuore della terra, e Water Breaking Over Rocks, ovvero acqua che si infrange sulle rocce. In quasi tutti i parchi nazionali c'è una piccola quota da pagare. Qui, fortunatamente, non c'è costo all'entrata. L'unica cosa da pagare è il parcheggio, $8, valido tutta la giornata. Noi però, per la prima volta, abbiamo avuto un po' di fortuna. Due ragazzi, che stavano lasciando il parco nazionale, ci hanno regalato il loro ticket. Quindi, senza perdere tempo, camera alla mano, drone in spalla, e inizia la nostra giornata. Anelli, che in alcuni punti presenta un pavimento tassellato. Questo è il risultato di anni e anni di erosione da parte dell'oceano, che sembra quasi essersi divertito a giocare con i colori, dando vita a un vero e proprio dipinto.